Arriverà. Arriverà. Fidati. Arriverà e scoprirai quanto sia facile respirare e ridere nello stesso tempo. Perché lo noto che in questo brutto periodo spesso trattieni il respiro per non crollare a piangere. Che guardi di fronte a te ma in verità non vedi nulla. Che lo sguardo è vuoto perché invece la testa è piena. Piena di pensieri. Piena di ansie. Ma credimi arriverà alla svolta. Come la luce del giorno dopo l'oscurità della notte. Come la primavera con i suoi profumi e i colori dopo la rigidità dell'inverno. Come sentire la canzone che ami dopo aver girato a lungo i canali della radio. Come un abbraccio dato da chi pensavi distante da te. Come quando si chiarisce con una persona a cui si tiene ma che un'incomprensione aveva allontanato. Come l'acqua fresca e rigenerante che scorre sul viso e sul corpo dopo aver fatto una lunga e affannata corsa. Come forse queste parole che ti servivano dopo aver creduto che tutto fosse ineluttabile. Perché ricorda nulla è per sempre ma nemmeno nulla è perduto. Arriverà e sarà splendido. Ora metti tutta la forza che hai per scovare il sole oltre alle nuvole per cogliere quel raggio di luce in mezzo alla tempesta.